ed inizia proprio dal nostro centro prove, situato a Marina Porto Antico, nel cuore di Genova, la prova del nuovissimo Selva 920 Center Console. Un'imbarcazione che, a dispetto del suo prezzo di partenza davvero molto basso, riesce a regalare dotazioni, potenze e spazi davvero interessanti. Seguitemi quindi, andiamo a provarla insieme. Ed eccoci arrivati a bordo di Selva 920 Center Console. La giornata di oggi è decisamente spettacolare. Sole, mare leggermente mosso, c'è ancora un'onda residua delle mareggiate dei giorni precedenti, ma direi che è una gran giornata per provare questa imbarcazione che, ricordiamo, è l'ammiraglia di questa linea di Selva Marina. A spingerci oggi una coppia di Selva XSR da 200 cavalli ciascuno, 400 cavalli quindi di potenza complessiva e una R finale nella sigla che fanno chiaramente intendere le intenzioni di questi motori fuoribordo. Selva 920 Center Console è un'imbarcazione decisamente ben riuscita, ha un'estetica accattivante, abbina dei grandi spazi a bordo, misura più di 9 metri di lunghezza per 3 metri di larghezza, ma quello che ci fa intendere fin da subito le capacità di questa carena è che, pur navigando al minimo, pur con quest'onda residua, rollio e beccheggio sono decisamente contenuti. Ma vediamo come si comporta in navigazione, quindi senza altri indugi entriamo in planata. I motori spingono che è un piacere, siamo già in planata e siamo già più di 25 nodi, la barca si distende naturalmente sull'acqua. Trimmiamo un pochettino, perfetto, e stiamo già navigando a più di 30 nodi di velocità. Acceleriamo ulteriormente e vediamo cosa è in grado di regalarci questa carena. E anche da 30 nodi l'accelerazione si fa sentire, in un attimo siamo a 40, giù tutto, trimmiamo, 43, 44, 46, 47.1 nodi è la velocità massima di questo Selva 920 Center Console. Ma questa accelerazione è stata così rapida che mi fa venire voglia di riprovarla da zero. Quindi rallentiamo. Mi fermo, un colpo indietro per fermare la barca, riporto la manetta in avanti e 3, 2, 1, giù tutto. Venti, 30, 40, 45, 46, 47.8 in una manciata di secondi e anche una nuova velocità massima per Selva 920 Center Console. Rallentiamo. E ci portiamo intorno ai 30 nodi. E adesso, senza rallentare, tutto a sinistra. Certo,
L'imbarcazione si inclina, ma la stabilità di rotta è decisamente buona. Posso anche accelerare e la barca non accenna ad allargare la traiettoria. Davvero non male, Controviriamo. Anche a dritta la sensazione è decisamente buona. Guardate come stiamo in traiettoria senza nessuno sforzo. Raddrizziamo e andiamo a incontrare le nostre stesse onde. Le abbiamo incontrate, ma come avete osservato questa carena vende le onde, allarga l'acqua, ci passa attraverso in maniera molto morbida. Rallentiamo e portiamoci intorno ai 20 nodi. Eccoci a 20 nodi con un consumo complessivo di 30 litri ora, quindi 1,5 litri al miglio per questa imbarcazione che davvero ha una carena che non trascina, lo scafo scivola sull'acqua. Questo è il motivo per cui andiamo così veloce consumando molto poco. 25 nodi, proviamo un'altra velocità di crociera. E a 25 nodi le cose addirittura migliorano, perché il consumo complessivo è pari a 35 litri ora, quindi inferiore al litro e mezzo al miglio. Proviamo i 30. Nodi, ottima velocità di crociera per muoverci velocemente da un posto all'altro, e come potete osservare il livello di comfort è decisamente fuori dall'ordinario, ma anche il consumo, perché stiamo navigando a poco più di 30 nodi con un consumo complessivo di 61 litri ora, quindi vuol dire che stiamo navigando a una grande velocità di crociera consumando solo 2 litri al miglio. Non male per questa coppia di Selva 200 XSR, quindi non solo prestazioni ma anche economia di esercizio. Proviamo ad accelerare un po' di più. Voglio ora provare ad effettuare dei curvoni larghi e veloci, per cui a quasi 40 nodi a sinistra curviamo, e anche in questo caso la stabilità di questa carena, la sicurezza che trasmette sono davvero notevoli. Ma è arrivato, ahimè, il momento anche per noi di rientrare in porto. Non che io ne abbia molta voglia, perché con queste prestazioni, con questa carena, il divertimento è davvero tanto. Ma ci vediamo fra pochi secondi, perché questa barca ha una dotazione davvero interessante che facilita le nostre manovre. Quindi a fra poco per scoprirla insieme. Ed eccoci arrivati in prossimità del nostro ormeggio. Ricordiamo che il nostro centro prove ha sede nel cuore di Genova a Marina Porto Antico, e qui scopriamo la novità che Selva Marina ha introdotto con il Selva 920 Center Console. È un joystick, un accessorio ormai indispensabile che ci agevolerà nelle procedure d'ormeggio. Per innestarlo basta mettere in folle le manette, premere questo tasto, e come potete osservare ora la navigazione viene gestita direttamente da questo joystick. Basta spostarlo in avanti e ruotarlo nella direzione in cui vogliamo andare, e come in un videogioco anche l'ormeggio più difficile diventa molto semplice e alla portata di tutti. Oggi abbiamo un po' di vento laterale, lo stiamo vedendo sull'acqua,
mentre entriamo in prossimità del nostro pontile, però anche questo non dovrebbe impensierire il nostro joystick. Anche in marcia avanti la precisione è davvero notevole, basta anche muovere impercettibilmente il joystick che la prua della nostra imbarcazione segue esattamente la direzione che vogliamo. Stiamo virando a sinistra per inserirci nel canale che ci porta al nostro ormeggio. Il joystick di Selva 920 è peraltro interfacciato anche con l'elica di prua, quindi l'azione dell'elica consente da un lato di non stressare troppo il motore, dall'altro di aggiungere potenza alle nostre manovre. Eccoci arrivati in prossimità del nostro ormeggio, lascio scorrere l'imbarcazione un pochettino, dopodiché porto indietro il joystick e la fermo. Come vedete, un gioco da ragazzi. Ora ruoto il mio joystick a sinistra e la barca ruota su se stessa. Se volessi anche correggere questa rotazione, basta ruotare dal lato opposto. E anche le traslazioni laterali, come potete osservare, sono molto semplici. Sposto il mio joystick a sinistra e tutta la barca trasla orizzontalmente a sinistra. Ora marcia indietro lentamente e ci avviciniamo al nostro ormeggio. Direi un gioco da ragazzi. E inizia proprio dalla plancetta di poppa la nostra visita alla scoperta del Selva 920 Center Console. Qui a poppa troviamo una grande plancetta che, suddivisa in due aree, consente di dedicarsi ai bagni e alla vita di mare con grande comodità. Proseguendo ed entrando all'interno del pozzetto molto riparato, troviamo una seduta ed un divano ad L. Al centro è possibile montare un tavolo e quindi in quest'area è ovviamente possibile anche cenare o pranzare al riparo di questo grande T-top. Questo T-top merita un discorso a parte perché, come potete osservare, oltre ad essere decisamente robusto, è provvisto di altri due montanti di ferro attraverso i quali è possibile inserire SUP o altri giochi d'acqua. Beh, la postazione di guida l'avete già vista durante la prova in mare, è comoda, tutto è a portata di mano, l'ergonomia è studiata al millimetro e anche manovrare con il joystick da qui è un gioco da ragazzi. Altra sorpresa, pur essendo un center console, qui sotto è nascosta una piccola cabina, ma che è più che sufficiente per dormire una notte all'ancora in due persone. Proseguendo verso prua notiamo i grandi passavanti che ci permettono di andare verso prua anche quando il mare è formato e numerosa la presenza di TNT Bene. Qui poi troviamo un altro grande divano ad U e un sedile fronte marcia per due persone. Al centro di quest'area è possibile montare un tavolo o trasformare quest'area in un grande prendisole. Insomma, davvero tanta cose per una barca di soli 9,20 m. Se siete quindi alla ricerca di un'imbarcazione che possa sia darvi grandi soddisfazioni in mare, che regalarvi altrettante soddisfazioni in termini di spazi, allestimenti e dotazioni di bordo, allora certamente Selva 920 Center Console è l'imbarcazione che fa per voi. E con questo, da The International Yachting Media è tutto, ci vediamo alla prossima Boat Review.